presentazione del trapper al concerto di Capodanno. Qualcuno chiede un passo indietro. Per la polemica, i testi di Tony e Cocaina, sto cucinando il mio brodo. Escluso dal concertone di Capodanno per i suoi testi reputati troppo crudi e sessisti. La bocca, voto, 10 sei promossa. Primo trip, caramelle nel suo drink. un evento per la serata del 31 dicembre. Poi ancora, voglio una Glock per far fuori i miei mostri di notte. L'altro di palco, il Pala Euro, segna già il tutto esaurito.